Come le stanno a bere del whisky, allora si va, o forse non ci incontreremo mai. Ognuno rincorre verso i quali, ognuno col suo viaggio, ognuno diverso, ognuno in fondo perso, dentro i fatti suoi. Voglio una vita spericolata, voglio una vita come quella dei figli, voglio una vita esagerata, voglio una vita come stile qui, voglio una vita che non è mai tardi, di quelle che...